Tony E' questo che vuoi, Tony? Eh, Tony? Tu non sopporti che un altro uomo possa toccarmi Tu mi vuoi, Tony, vero? Allora E' così? Eccomi qui, Tony Sono tutta tua adesso, lo vedi? Sono tutta tua adesso, Tony Che aspetti? Vieni a prendermi subito, Tony Coraggio, Tony, cosa stai aspettando? Vieni a fottermi Avanti, Tony, coraggio, vieni a fottermi Che cosa stai aspettando? Forza, Tony, fottimi, dai!